Impatto zero La terra è una, si sta consumando Un messaggio importante da portare in tutte le 20 regioni, in soli 20 giorni Tre bruchi Ti presento qui, cuo e Fausto Un mezzo elettrico E un mezzo pazzo Difficilissima, cioè come farete, non si sa, perché con lo scuderino elettrico Contropioggia Nebbia Caldo E stanchezza Affrontando traffico Animali feroci Imprevisti E pericoli di ogni genere E che ne maniamo qui Sì Poi i cambiamenti climatici incalzano L'idea di percorrere 20 regioni in 20 giorni su uno scooter elettrico è una bella sfida Impatto ambientale zero Una gara difficile Per la sostenibilità e la ripresa del nostro paese Incoraggiati da numerosi VIP Abbiamo visitato 20 luoghi unici Gustato lautipasti E incontrato tante persone meravigliose Ci siamo commossi quando qui, cuo e Fausto Si sono trasformati appena in tempo Per volare liberi all'arrivo Perché questa non è la fine Ma un nuovo inizio Grazie a tutti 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 Ma va bene Non devi ridere E fermate che noi andiamo un po' È bellissimo Va bene però la botta me la devi da forte Maria Mi hai fatto una carezza Forte forte Prova la botta vai Se ce la dai così ai tuoi figli ci credo che se li mangiano lo stesso Nicolò Non c'è altro Non c'è altro Con dieci Dai ti pareva Torna indietro Aspettiamo che si spostano Ragazzi Ragazzi Devo dire Howdy doody Non howdy doody Vabbè ci abbiamo qualcosa per gli errori Mi fate rattristare O rattristire Rattristire C***o Grazie a tutti